Un ringraziamento speciale a tutta la clientele, l'amicizia che è venuta a cattare e quelli che è venuta a cattare e quelli che ha visto solo sopra l'utubo e ha visto questo celluliere, un ringraziamento e un augurio a tutti qui di Natale, della Befana e di Buon Anno. Diciamo benissimo e ora a tutti quanti vogliamo ricantare una canzone bellissima, dal vivo, perché siamo tutti ancora vivi, qualcuno muore dopo. Allora in seconda cante prima, insieme a tutto lo staffo, vi realizziamo la canzone del Gingobel di Ciroc. E allora come chiamiamo? E' One. E quando lo fanno a tranno? E facciamo l'estanno. E andiamo allora, facciamo le moglie. E' One, E' Two, E' One, Two, Three, E' Gingobel, Gingobel, Gingobel di Ciroc, qua potrò un favorello dellaCroc. Non solo la zappa e le ruascialle, ma tante altre matti dà. Gingaber, Gingaber di Giroc, passi tranquilli le canicure di Scroc. Qua puoi a cantare e sto a ragnare, e felice a casa tornare. Gingaber, Gingaber di Giroc, qua puoi trovare tutti i fili di Giroc. Dalle burtelle alla burtelle, per trasformarle in bruciutello. Gingaber, Gingaber di Giroc, li puoi andare qua quando vi allor. O un'altra macchina, o un'altra macchina, o un'altra macchina, o un'altra macchina. E vide vide quando è bella, è un Gingaber, Gingaber di Giroc. E tante curiose che si chiama la croce. Li puoi cantare, vecchi bambini, sotto al pallare alla cucina. E Gingaber, Gingaber di Giroc, ti fa trombare una rulletta. Ti buschi di qua, ti buschi di là, e ti volisse mai fermare. E Gingaber, Gingaber di Giroc, e un strurnello che ha tagliato le spizzelle. E Gingaber, Gingaber di Giroc, e un strurnello che ha tagliato le spizzelle. Gingaber di Giroc, e un strurnello che ha tagliato le spizzelle. Gingaber di Giroc, e un strurnello che ha tagliato le spizzelle.